Padova, esattamente come nel 1985 saliva agli altari della cronaca per il primo trapianto di cuore da donatore in DBD. Per la prima volta in Italia, a Padova, è stato eseguito il primo trapianto di cuore da donatore in morte cardiocircolatoria. 11 maggio 2023, dalle 9 del mattino alle 21 di sera, 12 ore in totale, il Centro Gallucci taglia un altro eccezionale traguardo, trapiantando su un paziente di 46 anni, già operato in età pediatrica e affetto da uno scompenso cardiaco terminale, in lista d'attesa dal 2020, il cuore di un donatore trevigiano fermo da oltre 20 minuti, un trapianto eccezionale. Il paziente sta un decorso post-operatorio regolare, il cuore funziona molto bene. Nel mondo il trapianto di cuore da donatore in arresto cardiocircolatorio era già fatto da diverso tempo, ma i tempi sono completamente diversi. I tempi di ischemia in Italia erano talmente alti che si pensava che non si potesse fare, ma noi ci abbiamo creduto. Dopo un tempo di ischemia in realtà di 42 minuti, l'abbiamo riperfuso utilizzando la circolazione extracorporea. Prima gli abbiamo somministrato una soluzione particolare per ridurre, adesso dico una cosa tecnica che poco vi interessa, il rischio di ischemia riperfusione, e successivamente, dopo averlo riperfuso per circa 2 ore, siamo andati a valutare la sua funzione di pompa, perché questo è il cuore, una pompa, e siccome era estremamente soddisfacente abbiamo deciso che potevamo prelevarlo. Da quel momento tutto è stato identico a quello che accade tutti i giorni nei trapianti di cuore. Un lavoro di squadra per le equipe del Centro Gallucci di Padova e per l'anestesia e rianimazione di Treviso, che hanno messo a punto un protocollo con le aziende sanitarie e ricevuto il via libera dal Centro Trapianti di Roma. Che cosa è avvenuto nei momenti in cui avete deciso ci siamo? C'è stata una forte convergenza di conoscenze scientifiche, di volontà e di passione anche su un tema che è molto caldo per noi anestesisti rianimatori, ma anche chirurghi, perfusionisti e infermieri soprattutto, infermieri di sala e di terapia intensiva. Il pensiero va alla famiglia del donatore, coetaneo del paziente trapiantato, come a tutte le persone che scelgono di donare. Una speranza questa che potrà far aumentare i trapianti di cuore di circa il 30%, con la mente che inevitabilmente tra i presenti va a 38 anni fa. Ricorderò sempre questa data, l'11 maggio del 2023. Io la paragono al 14 novembre del 1985. Vi dico solo che fra l'altro anche il contesto che è praticamente simile. Padova espianta, allora il professor Gallucci, oggi il professor Gerosa, va a Treviso, espianta il cuore, donatore trevigiano allora, donatore trevigiano oggi, viene impiantato su un paziente qui a Padova.